Eccoci qua, amici di Sportisili, buon pomeriggio, ben trovati questa volta da Pinzolo, prima live qui dalla cittadina in provincia di Trento, terza sede e ultima sede del ritiro del Palermo estate 2023. Ben trovati qui dal campo sportivo che vedete alle mie spalle, quello che fino a ieri pomeriggio è stato il feudo del Torino di Ivan Juric e che invece fino al 4 praticamente sarà la casa del Palermo per questa parte finale, questo rush finale del ritiro. Spero tutto bene lì a Palermo, da dovunque ci stiate vedendo, spero anche dalle altre roccaforti del calcio e dello sport siciliano, naturalmente live qui con Sportisile Away per parlare di quello che sarà il... appunto il primo allenamento del Palermo qui al Centro Sportivo Pineta di Pinzolo, dove tra l'altro domani pomeriggio, ore 16:30, si giocherà la quarta e penultima amichevole del Palermo in questo ritiro dell'estate 2023. Domani pomeriggio, ore 16:30, contro il Legnago, formazione neopromossa in Serie C, allenata tra l'altro da un ex giocatore del Palermo, ovvero sia Massimo Donati. Intanto rispondo subito a Francesco Andolina che mi chiede dov'è Peppe Musso. Non lo so, sono sincero, non lo so. Penso che sia andato nella sua abitazione, anche perché tra l'altro a breve dovrebbero andare in live anche loro di Forza Palermo. Voi ovviamente restate qui con noi, anche perché ci sono tante cose di cui parlare. Partiamo dal report che tanto ne approfitto per ringraziare come sempre l'ufficio stampa del Palermo che ci aggiorna in maniera costante su quelle che sono le ultime novità dal campo subito dopo la fine di ogni allenamento. Il Palermo ha effettuato l'allenamento che a breve vi andrò a denunciare, ma prima la notizia riguardante Nicola Valente che nel corso dell'allenamento mattutino ha riportato un trauma contusivo al piede sinistro e oggi ha fatto lavoro differenziato, quindi non ha potuto calcare il terreno di gioco del Pineta di Pinzolo. Andiamo a vedere un attimino anche quelle che sono anche quello che è stato l'allenamento del pomeriggio per il Palermo sul terreno di gioco appunto qui del Pineta. Palermo che ha fatto intanto torello e attivazione gambe, diciamo riscaldamento per dirlo volgarmente, qui sul terreno di gioco che vedete alle mie spalle, che è anche il terreno di gioco in cui si giocherà l'amichevole contro il Legnago di Mister Donati. Poi è passato sul campo 2, tra virgolette campo 2, che è quello dove sicuramente la squadra di Eugenio Corini si allenerà per tutta la durata di questo mini ritiro, vogliamo dire così, a Pinzolo. Prove tattiche soprattutto per Eugenio Corini e per i suoi giocatori su due tipologie di modulo diversi. Erano due squadre fondamentalmente. Quella che partiva col possesso di palla doveva partire con il 4-3-3, mentre la squadra che doveva andare in fase di non possesso giocava con il 3-4-1-2. Tentativo come di consueto di riconquista palla, insomma le cose che vediamo quasi da 3 settimane, fatta eccezione per alcune sessioni in cui Corini non ha impostato il suo lavoro appunto sulla fase di riconquista del pallone e di pressione sulla costruzione dal basso. Poi, come avete avuto modo di vedere sui nostri profili social, sia Facebook che Instagram, tanto pallone, ormai tanto pallone. Ieri per esempio, anzi questa mattina, i giocatori hanno svolto le tanto odiate ripetute, però poi tanta palla, abbiamo visto anche sulle storie Instagram, ma anche sul video di apertura del pomeriggio, Checco Di Mariano insieme a Cesare Bovo, un altro che in termini di tecnica individuale non ha nulla da invidiare a nessuno. E poi anche la fine dell'allenamento con i tiri da fermo, i tiri su scambi e passaggi con mister Eugenio Corini a fare da rifinitore di eccezione per gli attaccanti, Insigne, Corona, Brunori ovviamente, Soleri e così via. Mentre nella metà campo c'erano ad esempio giocatori come Ceccaroni e Basic che hanno fatto questo gioco, questa sfida nel giocare a due tocchi e nello sfidare l'avversario di turno a chi fa andare la palla
a terra per primo. In quel caso credo che abbia avuto la meglio Ceccaroni, anche perché è un giocatore un pochettino più malizioso. Tra l'altro ne approfitto per scusarmi pubblicamente con Aliosa Vasic, perché sicuramente chi segue il profilo di FPS sui social avrà visto un mio strafalcione durante Sportisi Le Way, è andato online nella tarda mattinata, in cui praticamente ignoravo la presenza di Aliosa Vasic come centrocampista under. Naturalmente mi scuso con lui, anzi è stato tra l'altro un ragazzo veramente a modo, un ragazzo veramente si vede, nonostante la giovanissima età, è comunque un ragazzo con la testa sulle spalle, uno che sicuramente farà parlare molto di sé per quel che farà vedere in campo. Domani, come detto, l'amichevole probabilmente la salterà Valente, anche perché è chiaro che c'è l'idea di arrivare fino alla fine scusate, all'inizio della stagione. Il Palermo inizierà la stagione esattamente tra 2 settimane alla Unipol Domus di Cagliari contro la squadra neopromossa in Serie A, allenata da un altro ex rosa come Claudio Ranieri. Tra l'altro oggi è tornato anche a svolgere partitella vera con i compagni anche Checco Di Mariano, e chi lo sa, magari domani una chance per lui, considerando anche l'assenza del giocatore lombardo. Potrebbe esserci lui accanto ad Insigne e Brunori nel tridente, ma attenzione anche ad altre varianti, chi lo sa, magari potrebbe giocare Soleri con Insigne alle spalle e quindi creare una specie di rombo a centrocampo. Insomma, le varianti ci sono, nonostante assenze importanti. Ricordiamo Palermo che per buona parte del ritiro ha fatto a meno proprio del centrocampista palermitano, fantasista palermitano, centrocampista, attaccante, trequartista. All'occorrenza Checco ha sempre fatto quel che gli è stato chiesto, anche l'esterno, anche il quinto di centrocampo. Saluto intanto Davide Vasta che si è collegato e sta guardando la diretta qui dal campo sportivo Pineta di Pinzolo. Indicazioni dal campo, anche perché per il momento, come abbiamo avuto modo di vedere, il mercato ha subito una fase di stallo, anche perché, come abbiamo anche detto questa mattina durante Sportisi Le Way, è andato online nella tarda mattinata dopo l'allenamento della mattina. Il Palermo necessita in questo momento di scremare il gruppo. Sono 34 i giocatori sotto contratto, di cui 25 sono qui in Trentino, gli altri 9 cercano sistemazione. Abbiamo parlato di Silipo, abbiamo parlato di Fella, qualcuno ci ha chiesto anche di Doda, Crivello e Marong. Insomma, giocatori che hanno bisogno di una sistemazione. Dopodiché si va agli acquisti, anche se la regina, sia con un comunicato ufficiale, sia con, tra l'altro, parole rilasciate, dichiarazioni rilasciate da Massimo Taibi, il direttore sportivo, non trattiene nessuno. È chiaro, in questo momento la regina, anche in base a quello che è stato il passaggio di proprietà di cui vi abbiamo anche dato notizia nei giorni scorsi, ovvero sia l'acquisizione del 100% delle quote, il passaggio delle quote da Saladino a Manuele Ilari, tra altre cose personaggio a noi noto perché era entrato prima nel bando per acquisire o comunque per ricreare la società di calcio a Catania, poi bando ovviamente come ben sapete vinto da Rospelligra, e poi aveva tentato la scalata al Messina senza successo, anche perché Pietro Sciotto aveva considerato inconsistente, o comunque aveva considerato non sufficiente scusate, la valutazione, l'offerta fatta dall'imprenditore romano nel settore della distribuzione cinematografica. Di fatto gestisce una società che si occupa di multisala fondamentalmente, e la regina ha deciso di partire da lui, che inizialmente aveva sostenuto che avrebbe acquistato la squadra solo in caso di ripescaggio in Serie B. La sensazione è che ripartirà da lui la regina, che con ogni probabilità, salvo sorprese dell'ultimissimo secondo, dovrebbe ripartire dalla Serie D, e dovrebbe ripartire dalla Serie D insieme al Trapani che è stato il protagonista della giornata grazie o per colpa di Oliver Kragel, giocatore di cui parleremo a breve. Intanto rispondo alla domanda di Giuseppe Fontana. Ciao Francesco, sembra si stia davvero aspettando lo svincolo dei 3 della regina Crisetic di Chiara Rivas, che potrebbero arrivare ai primi di agosto? Sarebbero 3 colpi di valore a 0. Il nome di Crisetic è uno degli ultimi per quanto riguarda il centrocampo, però la sensazione è che il Palermo stia continuando a lavorare sotto traccia per Valerio Verre, anche se oggi abbiamo parlato ampiamente del fatto che il Palermo sta lavorando per portare dei giocatori giovani, dei profili under, per rimpolpare l'organico. Oggi per esempio si è fatto il nome di, fino a oggi, anche ieri in realtà si è fatto il nome di Prati, protagonista di uno straordinario mondiale under 20 insieme a Sebastiano De Planche. Il nome di Crisetic
è rimbalzato, però per il momento non ci sono grosse conferme. Su Di Chiara abbiamo già detto che per il momento Di Chiara parte dietro nelle gerarchie rispetto a Nicolò Corrado, ma è chiaro che ad esempio dovrebbe arrivare uno tra Di Chiara e Rivas, perché l'intenzione del Palermo è quella di prendere soltanto un over per riempire lo slot del terzino sinistro e lo slot dell'ala sinistra anche in questo caso, o destra all'occorrenza, in base alla posizione che assumerà Roberto Insigne. E quindi uno in teoria tra Rivas e Di Chiara dovrebbe arrivare, l'altro dovrebbe essere un under. Come abbiamo già detto, è sfumato Luca D'Andrea, che poteva essere tranquillamente un ottimo prospetto da affiancare e da far crescere sotto l'ala protettiva dei vari Insigne di Mariano Valente, però è sfumato, è andato al Catanzaro, dove sicuramente a parere del sottoscritto sarà protagonista, perché è davvero un ottimo giocatore. Giuseppe Fontana mi segnala che Manuel Marino sta guardando la diretta e ovviamente lo saluto, perché siamo stati fianco a fianco fino a 10 minuti fa, saremo fianco a fianco fino al 4 agosto a raccontarvi il ritiro del Palermo. Intanto non abbiamo ancora preannunciato nulla riguardo la radiocronaca, perché dipende da tanti fattori, in primis il meteo, in seconda battuta anche quelle che sono le nostre necessità dal punto di vista tecnico, dal punto di vista del seguire proprio in senso pratico la partita per la quale noi colleghi, noi giornalisti ci aspettiamo una buona presenza di pubblico, perché anche oggi, nonostante la pioggia battente che è caduta durante praticamente gran parte della seduta, ha smesso di piovere durante i tiri che vi abbiamo mostrato con un video sulla nostra pagina Facebook. Tanta gente ai bordi del campo, ne ho contati circa un centinaio, e chi lo sa che non possano diventare anche di più nella giornata di domani, che dovrebbe essere leggermente migliore dal punto di vista climatico, ma soprattutto è domenica, quindi la gente è più tranquilla, la gente ha più tempo per poter anche venire a vedere una partita di una squadra che vuole essere protagonista. Saluto Leonardo e Giovanna Donato. Dicevo di Kragl, non è ancora ufficiale il suo passaggio al Trapani, ma è come se lo fosse, perché tra le altre cose c'è stato l'addio al Messina, non senza polemiche. Tra altre cose Kragl ha scritto un post su Instagram, ve lo riassumo per sommi capi, scusate se chino la testa per leggere, ma chiaramente non posso ricordarlo tutto a memoria. Le cose che vengono dette non sono sempre verità, chi mi conosce sa che persona, uomo e calciatore sono, e soprattutto chi mi tratta male non merita la mia presenza. Se sono partito è perché non volevo più restare in questa società, non per problemi personali, e per andare via ho dovuto lasciare anche gran parte dello stipendio. Tra l'altro Kragel ha detto che se avesse avuto l'interesse a guadagnare del denaro si sarebbe andato a sedere in tribuna per tutta la stagione, avrebbe comunque percepito lo stipendio. Infine ha ringraziato Modica per avergli consentito, per non essersi opposto alla sua partenza. Ha ringraziato i tifosi, o quantomeno quelli che hanno sostenuto il Messina in una stagione poi conclusa con una salvezza miracolosa, e poi ha scritto: sono davvero felice, anzi contento di iniziare la mia nuova avventura con tutto me stesso, ci vediamo l'anno prossimo. Un messaggio che fa capire anche da parte di Oliver Kragl che c'è la voglia di partire. Non è ancora ufficiale, come ho detto, il suo arrivo a Trapani, ma è come se lo fosse, e di fatto sarebbe l'acquisto perfetto per concludere questa sessione di calciomercato straordinaria e faraonica, verrebbe da dire, da parte della società dell'ambizioso presidente Valerio Antonini. Leggiamo qualche altro messaggio. Alessandro Di Leo mi chiede: faranno diretta? Il Palermo dovrebbe garantire la diretta, naturalmente. Nel caso in cui dovesse venire a mancare la diretta del Palermo, cercheremo anche noi giornalisti di industriarci con i nostri mezzi, però ad esempio rispetto a Ronzone praticamente condividiamo gli spalti col pubblico, quindi non sarà facilissimo. È una struttura molto bella, sicuramente la più bella in termini di stadio tra le tre che abbiamo girato, però chiaramente sono strutture che ospitano squadre di, ad esempio, eccellenza, e non possiamo aspettarci nulla di straordinario. Saluto Alda Luana di Dio, saluti da Enna che tra altre cose sarà protagonista nel campionato di eccellenza dopo aver sfiorato la promozione in Serie D nella bellissima, straordinaria, molto intensa finale contro il Siracusa che tra altre cose, a proposito di mercato di Serie D, ha piazzato un colpo non da poco, ha piazzato due colpi non da poco, perché 3 giorni fa ha annunciato Toni Markic, difensore centrale con tanta Serie C sulle spalle, un centrale difensivo davvero di grande esperienza e di grande qualità. Ieri ha annunciato Busà, che è il portiere
che probabilmente sarà il titolare nella formazione guidata anche l'anno prossimo da mister Gaspare Cacciola. Enna che sarà protagonista, e ci aspettiamo in eccellenza anche i primi colpi da parte della squadra giallo-verde. A proposito di eccellenza, saluto Gabriele Giovenco che sta guardando la diretta, lui che ha giocato l'anno scorso al Resuttana San Lorenzo, l'anno prossimo giocherà a Piana in promozione. Saluto anche Bartolanello e ne approfitto anche per salutare e per ripetere e per scusarmi ancora una volta con Alio Javacic per lo strafalcione che i ragazzi di FPS hanno ripreso, sempre molto svegli, sempre molto attenti. Giustamente Alda Luana di Dio mi fa notare che non è ancora detto perché alcune situazioni in Serie D non sono ancora chiarissime. Non è da escludere che l'Enna possa richiedere e ottenere il ripescaggio in quanto finalista perdente della fase nazionale dei playoff, ma non sta a me dirlo, sta a dirlo ovviamente agli organi competenti. Tra l'altro dicevamo di Messina, ma anche il Catania è molto attivo sul mercato e in queste ore dovrebbe annunciare 2 colpi nuovi, uno per la difesa e uno per il centrocampo. Naturalmente, se sarete curiosi di sapere quali sono, li potrete andare a vedere tra qualche minuto sul nostro sito www.sportisili.it, dove potrete leggere anche tante notizie di altri sport, ad esempio l'esito della sprint race del Gran Premio di Ungheria di Formula 3 con il nostro Gabriele Mini sfortunato, ma fortunato nella sfortuna perché visto che non si sono svolti più di 2 giri con la cioè non in regime di safety car, meno di 2 giri, o comunque la maggior parte dei giri con la safety car non sono stati assegnati punti per questa gara, e tra altre cose questo anche negato a Bortoleto, che è il leader del mondiale, di vincere il titolo matematicamente. Domani la feature race, domani mattina alle 8:30 con Gabriele Mini che partirà dal terzo posto. E poi abbiamo anche pubblicato una notizia di vela con le 2 bravissime veliste del Circolo di Sferracavallo che sono arrivate al secondo posto ai mondiali under 23, quindi medaglia d'argento per loro. Vado a rispondere a Bartolanello che mi chiede: ciao Francesco, vedendo alcune immagini ho la sensazione che quest'anno il movimento della palla sia molto più veloce. Confermi? Confermo assolutamente. Movimento di palla molto rapido, tanta intensità, anche tanti contrasti, non si tira indietro il piede nonostante siano allenamenti, perché Corini ogni volta dice: ragazzi, siamo in partita, e siccome siamo in partita bisogna metterlo questo piede e bisogna anche cercare la giocata aggressiva, ma anche con lungimiranza e con la testa alta. Torniamo, anzi andiamo a concludere in realtà perché siamo quasi a ridosso dei 20 minuti canonici della nostra diretta. Ricordo domani pomeriggio l'amichevole tra il Palermo e il Legnago. Torno immediatamente al report di giornata perché noi in realtà non c'è stata indicazione di seduta e quindi presumibilmente il Palermo o effettuerà una sgambata molto lieve oppure non si allenerà, farà semplicemente sala video come fatto ad esempio nelle prime amichevoli, soprattutto quando c'è stata l'amichevole contro il Bologna, in cui comunque mister Corini ci ha tenuto ad andare a vedere qualche video, ad andare a controllare qualcosa della squadra di Ciagomotta, e si è visto anche in campo che comunque c'è stato uno studio molto approfondito. Siamo a ridosso del 20°, non c'è cooling break come invece è capitato nelle amichevoli, ma c'è la conclusione di questo nostro appuntamento e di fatto la conclusione del giorno numero 21 del Palermo qui in ritiro in Trentino Alto Adige da Ronzone. Siamo arrivati a Spiazzo, poi siamo arrivati fino qui a Pinzolo, dove il Palermo appunto lavorerà fino al giorno 3, poi giorno 4 l'amichevole contro il Trento, e noi saremo qui ovviamente a raccontarvi tutto quello che si può raccontare sulle vicende della formazione rosanera, ovviamente strizzando l'occhio a tutto quello che succede in giro per la Sicilia, tra il ritiro del Catania, il ritiro del Messina, a breve inizierà il ritiro del Trapani, quindi occhi aperti anche alla squadra granata, naturalmente tutti gli altri sport, perché come ben sapete Sportisili è la casa dello sport siciliano a 360 gradi. Seguiteci sui nostri profili social, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sul nostro canale YouTube, dove potete vedere questo appuntamento di Sportisili Way e tutti gli altri che abbiamo trasmesso in diretta
nei giorni scorsi, oltre ovviamente a tutti gli altri contenuti che potrete trovare nelle varie playlist e ovviamente il nostro sito www.sportisili.it, dove potete trovare, vi ripeto ancora una volta, le notizie più importanti sullo sport siciliano a 360 gradi. Da qui da Pinzolo, dove ha smesso di piovere e si è addirittura aperto il cielo, c'è uno splendido azzurro. Buona serata a tutti, appuntamento ovviamente a domani.